La Chiesa di Dio Popolo e festa Alleluia, alleluia Allora va, sì Oh, farle giù la polvere una volta ogni tanto o no? Bene, dai! Vai! Fai un passo, fai un passo Sivo! Fai un passo, fino in fondo, fino in fondo, fino in fondo! Poi Dio! Bravo! No! Pio cane! Toni Cali! Bravo, Davide! Bravo, Toni! Pio cane! Dai Toni cattivo! Dai, dai! Bravo Fabio! Provate! Subito! Dio caro! Metti la gamba Toni, ostia! Dai, dai! Siamo lì! Sì! Sì! Dio cane! Sì! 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 Bravo Davide! Sì! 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 e robi ancora calma ancora va bene Robi, bravo Sì bravo Davide, bravo Davide aspetta eh, calma 10 minuti 10 C***o Dio Sì Walter, sì Walter nooo hey nooo hey eeeh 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 vai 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 come se ma ahí c***o dì dì vabbè vai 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 qui va Dio cane Sì Walter Bravo Walter Sì Dio cane Bravo Tony Siamo negli spogliatoi del centro del Babila Dopo la vittoria per Quante cazzo finita la partita? 6 a 6 9 a 6 7 a 6 del Realdino Contro il Caffè di Artista Una vittoria ancora più goduriosa Perché è arrivata l'ultimo secondo Antonio Facci vedere le abrasioni sul braccio A testimonianza del palo colpito Immagini Forti Immagini anche di un perigo Che chiede l'acqua ma che ha vomitato Vomitato e non poco Durante la partita Ci sono stati 10 minuti di riprese Con il perigo che ha vomitato E poi qui Davide Cazzi Vuoi fare un saluto e una dedica per questo successo? La dedica la squadra Capitano che si aspetta di toccare gli palloni Ma tutti erogliati E' il porco Dio Porco Dio E' il porco Dio Paul Sì Va bene Sottisfatto per la vittoria All the school Perché siamo forti? Ombre del partito Ombre del partito Cinque reti Per Simone Fabiani Tutto l'anno che tira avanti la baracca Facciamo un po' di polemica Tutto l'anno che tira avanti la baracca Dal bavile è tutto Vi salutano Fabio e Mingo Compose un po' di poi σι para Castillo Come Si Cristiano Chi Zabbiano glue